Quanto fa uno più uno? Ti prego Baldi, non farmi dal male, io mi voglio andare da questa scuola, la scuola è finita, siamo in estate, dovrei andare in vacanza Ciao Dio Baldi, ciao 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 Va bene, allora, con Solini parlo io Nascondino con Baldi Come funziona? Come sempre cambiamo le regole, perché un nascondino che si rispetti è sempre diverso Ovviamente Allora, ci si nasconde come la scorsa volta, così, quindi ci si può coricare e nascondersi dietro gli oggetti Però è un nascondino interessante Dato che la scuola di Baldi, l'avete già vista, è gigantesca Diciamo che nascondersi e resistere 8 minuti sarebbe anche abbastanza semplice Ovviamente enorme Quindi cosa facciamo? Facciamo che vince la persona che riesce a trovare 4 libri Ok Una cosa importante è che non valgono questi due, perché questi due sono troppo troppo semplici Quindi, togliendo questi due, ce ne sono 5 totali in giro per la scuola, ne devi trovare 4 Ma figurati, Steph Anzi, sì, sì, facciamo 4, facciamo 4 Secondo me è abbastanza affattibile, sto cercando di pensare Stavi ripensando Eh, sono un po' indeciso, devo dire che sto cercando la difficoltà giusta Se leviamo questi due qua, comunque 4 sono tanti Facciamo che di questi due ne puoi prendere uno Ok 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 Quindi 4 di cui qua ne puoi prendere solo uno Ok Ok, va bene Secondo me così è il bilanciamento giusto Quindi Ferre non solo si dovrà nascondere ma dovrà cercare anche 4 libri Se ne entrava 4, la raga ha vinto Se io la becco in giro, la posso sparare col fucile secco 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 e ammazzarla Non devo andare più lento Ma io, Steph Non devo fare nulla Ho la mia skin baby e farò così qui E non mi vedrai mai Ok Va bene Guarda, già così non mi vedi e sono in un pavimento grigio Insomma, poche parole ti devi muovere molto alla metà regia solida Esatto De la serie Parti, magari ti nascondi dove c'è già uno No, non te lo dallo scatolone Vai, muoviti Allora, qui ne posso prendere una No, ma aspetta Com'è? Ti devi nascondere Allora, facciamo che vada a nascondermi e poi cerco i libri? Sì, ti nascondi in un posto dove c'è già un libro, secondo me ti conviene Ti prendi così il primo libro e poi sneaky sneaky ti muovi Ok È perché altrimenti che io qua mentre aspetto a lei si prende i libri Il problema è trovare un'altra stanza in cui c'è un libro Allora qui ce ne dovrebbe essere uno Dai, Ferre che hai già giocato sta roba su Ma perché trovo sempre una stanza vuota, Steph? Ma perché sei scarsa? Cioè, tutte le stanze dovrebbero essere piene Quindi secondo me è colpa tua No, guarda che su Baldi non ci sono tutte le stanze con i libri Solo tu sei fissata Hai ragione Ecco Trovato? L'odio No Aspetta, Steph, lo sto trovando Forse questo È seria? Io guarda Il mio fucile a pompa è ben stimolato da sparare Non vedo l'ora Steph, ho trovato due stanze vuote Ecco qua Dai, mi hai rotto E dimmi tu dove ci sta un libro Ma che Gira tre volte a destra Che te devo dire? Ma che ne so, memoria Non farlo Secondo me sto tornando all'inizio, Steph Non dirmelo, ovviamente No, forse ce l'ho fatta Forse Ce l'hai fatta? Sì, sì Ok Posso partire? Sì, vai Ti sei nascosta? Sì Via Penso di non correre giusto con shift Vedrò Deciderò in base a quanto è difficile Quindi, mi devi anche avvisare quanti ne hai Così capisco come sono messo male È uno, però Ok, perfetto Ok, qua non c'è Due, Steph? Due? Sì Su quattro? Mh Porca miseria E allora Mi sa che No, no, vai piano e non rompere Perché sono fortuna questa, Steph Ma non è fortuna È perché è abbastanza semplice comunque Trovarne quattro Ma non è vero Mh Mh Dov'è? Cavolo è? Spera Vai da brava, eh Su, su No, non te lo dico dove sono Non mi vedrei Ma sei pazzo? Perché devi spugare dagli angoli, Steph? Perché? Perché? Col fatto che sei piccola Ero ancora più bella Cioè, ho bisogno di prendere un attimino di piatto Mi sto sentendo male Tutto a posto? Sei pazzo? Ma mi puoi sparare in faccia girando un angolo? Scusa, Fede Maledetto Scusami Maledetto Ho capito, ma scusa Ma non volevo Ok? Beh, adesso devi diventare tubaldi Ti puoi vendicare Lo hai il fucile? No Davvero? Sì Ti devo dare il mio, toh Grazie Molto gentile Se le devo pure dare il fucile Allora, posso tornare normale? Sì Però Mi piace anche a me la cosa di essere piccolo Quindi io adesso faccio Così E dovrei diventare No, Steph Sei nella testa La testa deve rimanere grande Tu devi modificare il corpo E poi non sono queste le giuste proporzioni Steph Stai diventando storpio No, aspetta Sei troppo piccolo Ciao Scusami No, aspetta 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 Dobbiamo qui un attivino misurare le altezze Stai fermo? Dai No, no No, no Girati, girati Togli e fai vedere Non faccio vedere Ho già capito cosa stai dicendo Ti stai già lamentando Ovviamente Che noiosa Ditemi voi Qua uno non può essere neanche grande quanto vuole Sono andato basso Problemi? No, esagerato Lasciami in pace Almeno sono stato difficile da trovare Adesso mi lascio la testa piccola Qual è il corpo gigante? Rimani così Non me ne frega nulla Rimani così Vai Steph Vai in giro Allora Quindi Andiamocene in giro Perfetto Perfetto Che poi raga Mi testa Sei un buffone Un pagliaccio A differenza di Fere La scuola la conosco a memoria Quindi so già esattamente Una stanza in cui andare Che Fere difficilmente trova E quindi boh È tutto molto semplice Secondo me Secondo me la battiamo Allora Siamo pronti? Beh perché tu avendo giocato Bandy ti ricordi le stanze Dove stanno i libri? Io non me li ricordo Non le conosco anzi Cioè Ho visto il tuo gameplay Però se com'è la mia memoria Scarseggio Quindi mi ricordo Sei pronto? Vado? Sì sì Ok Questo ho preso E ne ho uno Non li prendo raga Perché se c'è il prossimo round Almeno otteniamo i libri Però Ok È facile contare Ne abbiamo uno Ti apro tutte le porte Così ti confondi E non sai più dove sei stato E dove non sei stato Bigliacca Te le apro tutte Guarda Tutte Tutte aperte Non ci provare Guarda il maledetto Qua c'è un libro Sì Quindi tu qua potresti venire Comunque questa è la stanza Che non trovavo Secondo me Io non l'ho mai vista Una stanza così Dove sei? Beh però cavolo Io almeno avevo Cioè Ho provato a gareggiare Zuni anche questo Cioè ti ho visto uscire Con la testa minuscola E' rimbarazzante Steph Cavolo Ce la potevo fare? Sentivo il feeling Serve un po' di fortuna Assolutamente no Serve un po' di fortuna Devo essere sincero Un po' di fortuna serve Ho capito cosa mi aveva fregato Anche nel grani versus baldi Ahà Che un libro stava in una stanza Con una porta marrone Io entravo solo in quelle blu Non me ne sono mai accorta Ah ok Eh era una stanza strana Va bene Allora cosa faccio Dai no Steph Rivai No vabbè Tocca a te Sono stato troppo triste Ti prego Ma dove sei? All'inizio Aspettate Non sei all'inizio Dai è un altro ingresso Steph Vabbè No va bene va bene È un altro ingresso Ok Dai cioè sei stato troppo triste Non puoi trovare un libro E morire Oh io Da sì che posso No Non è che ne hai trovato due Non è che ne hai trovato quindici Eh ma sono stata molto più sneaky di te Ma quando? Due sei esplosa A proprio spam Allora vengo a cercarti E ti sparo di nuovo No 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 Non sono Non sono nascosto Sì che sei nascosto Quindi adesso vengo a spararti Steph Fai Capito Quello che rompe pure Il barroso Come si dice da noi Ti prendi una pallotta in faccia Uno Dove masserà il nostro Steph dalla testa piccola? Chi lo sa? Chi lo sa? Chi lo sa? Chi lo sa? Non si sa Non si sa di cantare Ti prego Ok che oggi c'è caldo Ma non c'è bisogno Che tu faccia piovere Grazie Steph Beh in realtà c'è bisogno Ci sono anche un po' di nuvole Quindi secondo me Se mi sforzo bene Ce la posso fare Come sta andando Fere? Non ti ho trovato È un po' in difficoltà Ti sto continuando ad aprire Tutte le porte Ok Per confonderti Perché secondo me è un buon piano Quindi continuo Per la mia Ho sentito rumori strani Cosa vuol dire? Non lo so Ciao Steph Io non corro eh Devo correre quando ti vedo Non lo so Vedi tu No dai non corro Sennò ti uccido troppo in fretta Ok Ti sei cacciato Dimentichi che io le cose le conosco a memoria comunque Cerca di dimenticare Due Eh no ho giocato troppo a balli Quindi Beh che tu hai ragione Ormai conosco tutta memoria Ok Io so già che qua c'è Tre Come sei finito? Cavolo non te l'ho riduto dare il vantaggio di rigiocare Me ne sono pentita veramente Guarda Sai che ha trovato la quattro? Uno che si prenderà una pallottela in faccia Grazie Mi hai dato una vittoria Adesso vediamo se ci riesci tu Maledetto Ora vediamo se ci riesci tu Sempre se riesco a tornare al punto di partenza Quello un po' di difficoltà ce l'ho Allora Il punto di partenza Ah io ci sono Io ci sono È qua Casualmente ci sono pure Ti lascio il fucile in te Opla Ciao Fede Non rompere Allora Dai Steph Non c'era bisogno Perché Mi stavo trasformando Aspetta che devo ricaricare ormai Ok Vado ciao Allora Ok Devo diventare il nuovo ballino Perfetto Ok Fede è andata a nascondersi Avvisami quando devo partire Se la farà anche Fede a vincere Che poi io dovrei dire A questo punto anche io conosco tutta la scuola memoria Uno Steph Ok Anche io conosco tutta la scuola memoria E so come muovermi esattamente dove andare Ma non è così Steph Cioè lo so che sarebbe stata una bella affermazione Che avrebbe reso il gioco un po' più interessante Ma purtroppo non succederà mai nella mia triste vita Ti posso mettere un po' di paura Io penso anche di sapere che strada stai facendo E nel caso ci incroceremo in un angolo Guarda se mi riprendi nell'angolo Basta Basta Steph Mi ha rotto le scatole Oh fai apposta Cioè tu mi segui fin dall'inizio Vedi dove sto andando E mi fai lo stesso giro Cioè? Che mi segui No Fede non fermo Sì che mi segui O hanno visto tutti Mi guardi con la coda dell'occhio allora Fede hanno visto tutti la registrazione Io odio Steph Semplicemente ho capito le strade possibili Hai troppo a fortuna e fai schifo Cioè questa è la soluzione più possibile No Tu dopo che ne prendi una Devi stare un po' nascosto Far passare la persona E a quel punto muoverti E così diventa difficile No volevo fare tutto veloce Dai vai dai su Che noia Muoviti Io sto qua Allora uno di queste prime due stanze vale Quindi uno Ok Ma ti devi nascondere adesso Te lo consiglio vivamente Allora corro e mi nascondo Ok io sto per partire 3 2 1 Via Fatto Mi sono nascosto Nel mondo mi muovo più E comunque due Ok Perché prima ne ho beccato anche un altro Credo Però sì Allora Eh ma io non lo so se mi nascondo Basta Mi arrendo Va Dicevo se mi nascondo Tu lo fai apposta Cioè è un radar Non so come fai Allora Allora aspetta E mi stai trovando Aspetta Se tu conoscessi la scuola memoria Sapresti che se uno ne prende una qua La cosa più spontanea che fa Poi è fare così Andare qui alla sinistra Anzi qui alla destra Scusami C'è un'altra porta E cosa fai Ah mi nascondo E ti nascondi È easy Perché non conosci ancora la cosa La mappa memoria Cavolo Vabbè Ragazzi Fermiamo così Nascondino con balli A fare non è piaciuto molto No per niente Qua sotto compariranno altri video Iscrivetevi al canale Campanelline E ci vediamo nel prossimo video Ciao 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 Grazie a tutti.